Non sempre il tempo la beltà cancella o sfiora le lacrime e gli affanni. Mia madre ha 60 anni e più la guardo e più mi sembra bella. Non ha un detto, un sorriso, un guardo, un atto che non mi tocchi dolcemente il cuore. Se fossi pittore farei tutta la vita il suo ritratto. Vorrei ritrarla quando inchina il suo viso perché io le bacio la sua treccia bianca e quando inferma e stanca nasconde il suo dolore sotto un sorriso. Se fosse un mio prego in cielo accolto non chiederei al gran pittor d'Urbino il pennello divino per coronar di gloria il suo bel volto. Potrei voler cangiare vita con vita, darle tutto il vigor degli anni miei. Vorrei vedermi vecchio e lei, dal sacrificio mio ringiovanita. Questa è la poesia che devo insegnare a mio nipote. Bella. Continua. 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 Grazie. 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 Grazie.